BAYUBADO Pasquale, oggi quanto ne abbiamo? 23 Dopo la mezzanotte, 24? Giusto Oggi è 24 settembre o mi sbaglio? Sì Non sei buono Pasquale, Pasquale non sei buono Sei stato rigovernato Pasquale? Un tempo fa Per che cosa? No, la piccola cistra A schiena Pasquale che hai a schiena? Ho un dolore Lo so troppo bene Su dolore ti prendi la cadra e ti guardami A cadra e te vai Svera? Svera? Da qua a salire sopra, è vero? No, è solo un punto della schiena Ah? È solo un punto della schiena Però non è questo il proprio mio punto Lo so A cadra e te Capisci? Sì Dolori cervicali e il cuore Vedo varie disfunzioni Che stai passando, voglio? Nooo Vedo anche un fatto di circolazione, un fatto di stomaco Vedo vari acciacchi Tu non hai un acciacco Che segno sei? La rete Pasquale Mi ascolti? Sì Tu vuoi stare bene? Sì Perché ti senti debole Molto debole, è vero? Sì A verità A verità A verità Dammi il numero di uno a tre Sette Da uno a tre Sì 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 Che è successo? La vedi questa carta? Sì Bravo Sai quando? Giugno, luglio del 2000 Adesso avrai un calo Un peggioramento Mi dispiace dirtelo Tesoro mio Ti voglio un sacco di bene Pasquale Sei una bravissima persona Però vedo un peggioramento Te lo devo dire Pasquale Pasquale Da quanto tempo stai soffrendo così? Una decina da Ma i medici non hanno capito la causa? No Tu tieni troppo malucchio in quello, vedo? Quando ti sei sposato, mi ascolti? Sì C'è stata una femmina che ti ha smalerita Lei che è la tua fidanzata Tu ciò non fai bene Eh, ma qua? Eh? Qua? Non ho capito, vai qua Qua legge la fidanzata? Maria chi è? Eh... La moglie di un amico Rispondimi È la moglie di un amico mio E che vuole a te? E che fa? Pasquale, tua figlia è pazzia No, no Sono un figlio Papà, Pasquale Pensalo come tu Pensalo come tu A me la stai facendo la figlia a collare E poi Ti ho detto due cose E' stata una donna Ha fatto... Ti ha fatto una maldicenza Tu non ci credi? Eh, non ci credi Non ti preoccupare Mi è uscito bella chiara e tutto Ok, cani? La luna Le operazioni che hanno colpito su di te Pasquale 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 Napiti a pazzia No, non sono certo Io ti dico che tu A te Ti ha rovinato una donna Perchè quando ti è sposata Si è troppo buona Ci chiantavi salute Si, questo è vero Pasquale Tu c'hai un neo? Si Al lato Dello stomaco? Si Tu vuoi trovare il camion? Pure vicino al fesso? Si E' vero? Si C'hai un piccolo porro, un neo? No, proprio me Dove sta la cappella? Si Tu hai chiesto di più I parti Ma hai spugliato Non lo puoi fare? No, no, no Io ho capito bene Ha già cacciato ora? No E come devo fare per farmi questo da sotto? Chiamami dopo In privato Ma lo stesso nome? Dove c'è la cappella del tuo sesso Il tuo membro Si C'è sta un buco C'è sta una macchia scura No, un neo Un neo Un neo A te ti è stato operato sul sesso Pasquale Io riesco a vedere oltre le tue mutande Puoi ridi Ridi, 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 ridi No Pazzia, mi ha una macchia? No Pazzia, Pazzia, Pazzia Pazzia Te lascio scaletti? Che è meglio Tu non mi credi? Non mi credi quello che ti sto dicendo? Ti offro un salame! Ti offro un salame! Ti offro un salame! Asciaioli Asferi Cristal Inquadrala! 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 Questa è la carta del sole Questa è la carta dei bastoni Noi siamo di Video Team Italia E abbiamo il sangue nelle vene Vieni lati Ho e il sangue Inole la vene crisi